Dai deciso! Dai subito tu, subito tu, bravo! Usa le braccia, usa le braccia! Dai subito! Bravo, dai! Dai così, bravo! Parti con il destro! Dai subito! Parti con il destro! Le braccia! Parti con il destro! Usa le braccia! Oh, dai! Parti con il destro! Ma dai, chiudi sto match! Dai ancora! Dai ancora, bravo! Dai subito, bravo! Dai subito, bravo! Parti con il destro! Parti con il destro! Oh, dai! Dai che stai combattendo da solo! Dai, parvo! Dai, parvo, dai! Dai, parvo! Dai, parvo! bravo direto a destra dai ancora dai più colpi dai che è finita